Coroncina al Sacro Cuore di Gesù. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Amorosissimo mio Gesù, al riflettere sul vostro buon cuore e vederlo tutto pietà e dolcezza per i peccatori, mi sento rallegrare il mio e colmar di fiducia d'essere da voi ben accolto. Ahimè, quanti peccati ho commesso! Ma ora qual Pietro e qual Maddalena dolente li piango e detesto, perché sono offesa di voi sommo bene. Sì, concedetemene generoso perdono, ed muoia io, ve lo chiedo per il vostro buon cuore, muoia io prima che offendervi, e certo viva solo per riamarvi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. E rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dolce cuor del mio Gesù, fa che io ti ami sempre più. Benedico, Gesù mio, l'umilissimo vostro cuore e vi ringrazio, che nel darmelo per esemplare di umiltà, non solo con forti premure mi esortate ad imitarlo, ma a costo pur di tante vostre umiliazioni me n'additate ed appianate la via. Folle che fui ed ingrato. A quanto traviai. Perdonatemi. Non con più superbia e vanagloria ma con umile cuore tra umiliazioni voglio seguir voi, e conseguir pace e salute. Avvaloratemi voi, e benedirò in eterno il vostro cuore. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. E rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dolce cuor del mio Gesù, fa che io ti ami sempre più. Ammiro, Gesù mio, il pazientissimo vostro cuore, e vi ringrazio di tanti meravigliosi esempi di vita pazienza a noi lasciati. Mi dispiace, che invano mi rimproverano la strana mia delicatezza e insofferente d'ogni piccola pena. Ah! Gesù mio caro, infondetemi nel cuore un fervido e costante amore alle tribolazioni, alle croci, alla mortificazione, alla penitenza, affinché seguendovi al Calvario giunga con voi alla gioia del paradiso. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome.
Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. E rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dolce cuor del mio Gesù, fa che io ti ami sempre più. Innanzi al mansuetissimo vostro cuore, caro Gesù, io mi inorridisco del mio, così diverso dal vostro. Purtroppo io ad un'ombra, ad un gesto, ad una parola in contrario m'inquieto e mi lamento. Perdonate i miei trasporti e datemi la grazia di imitarne l'avvenire in qualunque contrarietà l'inalterabile vostra mansuetudine, e così di godere perpetuamente della vostra santa pace. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. E rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dolce cuor del mio Gesù, fa che io ti ami sempre più. Si cantino pure lodi, o Gesù, al generosissimo vostro cuore, vincitore della morte e dell'inferno che ben se le merita tutte. Io resto più che mai confuso al vedere il mio così pusillanime, che teme di qualunque diceria ed umano rispetto, ma non sarà più così. Da voi imploro sì coraggiosa forza, che combattendo e vincendo in terra, trionfi poi lieto con voi in cielo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. E rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo,
come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dolce cuor del mio Gesù, fa che io ti ami sempre più. Volgendoci a Maria Santissima, consacrandoci a lei e confidando nel materno suo cuore, diciamo: per gli alti pregi del vostro cuore dolcissimo impetratemi, o Gran Madre di Dio e Madre mia, una vera e costante devozione al Sacro Cuore di Gesù vostro Figliolo, onde io in esso racchiuso coi miei pensieri ed affetti adempia a tutti i miei doveri, e con alacrità di cuore serva sempre, ma specialmente in questo giorno, Gesù. O cuor di Gesù, acceso d'amore verso di noi, infiamma il cuor nostro d'amore verso di te. Orazione. Vi preghiamo, o Signore, che lo Spirito Santo ci infiammi di quel fuoco che il Signor nostro Gesù Cristo dall'intimo del suo cuore sparse sopra la terra e volle grandemente che si accendesse. Egli, che con voi vive e regna nell'unità dello Spirito Santo, Dio per tutti i secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.